I lavoratori occupati dalle multinazionali presenti in Friuli Venezia Giulia sono poco più di 95.100, pari al 25,1% del totale. La media nazionale è pari al 20%. Per quanto concerne il fatturato, il dato annuo riferito al sistema produttivo della nostra regione è pari a 96,7 miliardi di euro. La quota riconducibile alle big company si attesta ai 48,1 miliardi, il 49,8% a fronte di un dato nazionale che si attesta al 45,7%. Ancora, nella nostra regione sono presenti 4.094 unità locali riferite alle multinazionali, con un'incidenza del 4,4% rispetto alla media nazionale pari al 2%. L'analisi settimanale della CGA di Mestre stavolta si concentra sui benefici che le multinazionali apporterebbero al sistema fiscale del nostro paese, benefici che in realtà sarebbero piuttosto minimi. Ad esempio nel 2022 le società controllate dalle prime multinazionali del web presenti nel nostro paese hanno fatturato 9,3 miliardi di euro, ma hanno versato all'erario soltanto 206 milioni. In soldoni, stavolta è il caso davvero di dirlo, esse impoverirebbero il paese. Le multinazionali, infatti, giova ricordarlo, usufruiscono delle infrastrutture del nostro paese, porti, aeroporti, ferrovie, ricorrono a quelle sociali, giustizia, sanità, scuola, università, sfruttano le reti informatiche. Per insediarsi in Italia, le big company usufruiscono di agevolazioni o incentivi. Quando sono in difficoltà ricorrono alle indennità erogate dall'INPS, spesso ricompensate solo in minima parte dai contributi versati. Tutto ciò, sottolinea la CGA, diminuisce la base imponibile su cui si applicano le aliquote fiscali e conseguentemente il gettito fiscale. Dunque le disuguaglianze aumentano e la povertà cresce. Per contrastare i paesi che applicano alle multinazionali politiche fiscali compiacenti è entrata in vigore la Global Minimum Tax. Secondo un dossier della Camera dei Deputati, tuttavia, il gettito previsto dall'applicazione dell'aliquota del 15% sulle multinazionali sarà però contenuto assai. Quest'anno si stima un incasso per il nostro erario di 381,3 milioni di euro, nel 2026 427,9, nel 2027 432,5, nel 2033, ultimo anno di stima, si sfioreranno i 500 milioni di euro.